Ciao a tutti ragazzi, in questo video apriremo i nuovissimi slime del Me Contro Te con sorpresa. Andiamoli ad aprire. Ecco qua come si presenta. Iniziamo ad aprire questo. Ecco qua il primo, è super bello e sembra veramente oro fuso. Ora andiamo ad aprire quest'altro. Eccolo qua, è bellissimo e noi abbiamo trovato Sophie. Eccola qua. È super bello questo e ci sono pure queste bellissime stelline. E niente ragazzi, noi ci vediamo in un prossimo video. Ciao!